Va ora in onda Umanitaria Padana Onlus. Buongiorno a tutti gli ascoltatori, un grazie a questa meravigliosa radio con un nome fantastico, Libertà. E noi dobbiamo ricordarci tutti che la libertà non è un qualcosa di acquisito, la libertà è un qualcosa che fa leva sul nostro cuore, che fa leva sulla nostra intelligenza, sulla nostra pazienza e sulla nostra tenacia. Quindi grazie a Radio Libertà. Umanitaria Padana è una onlus, come i nostri ascoltatori sanno, che si occupa di aiuti internazionali. Da circa 20 anni aiutiamo le persone dove sono a poter vivere una vita dignitosa, con una serie di piccoli interventi ma decisivi che vanno dal Pakistan al Sahara, che vanno dal Sudan alla Nigeria, fino anche a qualche emergenza nazionale. Con le poche risorse che abbiamo cerchiamo di dare a tutti, è tutto documentato. Ma oggi vogliamo occuparci di un'altra parte di libertà, libertà che sarà messa in discussione, che sarà giudicata, che sarà valutata prossimamente da tutti noi e verremo chiamati a dare la nostra opinione su un tema importante, il sì o il no al referendum sulla giustizia. Umanitaria Padana si è sempre schierata a favore dei valori, a favore delle battaglie per la libertà, ma soprattutto a favore delle battaglie per la vita e per la famiglia. Oggi ci troviamo a parlare con delle persone importanti che ci aiuteranno nel giudizio. Il primo è Maurizio Sacconi, già Ministro della Repubblica, grande esperto dei temi della libertà, ma soprattutto dei temi del lavoro, autore insieme a Domenico Menorello, che seguirà in questo scambio di opinioni, di un libro, Ingiustizia creativa. Maurizio, ciao, benvenuto in questa bellissima radio. Buona giornata a te e a tutti i nostri ascoltatori. Ecco Maurizio, il titolo del tuo libro che consigliamo di acquistare a tutti è Ingiustizia creativa. Tu parli spesso di sovranismo giudiziario. Ci puoi raccontare? Sì, si è prodotto un potere assoluto senza responsabilità alcuna, che è arrivato frequentemente a non applicare la legge ma a crearla. E questo è avvenuto in un primo tempo sui temi del lavoro, trattandosi di magistrati aderenti a posizioni ideologizzate. Hanno cercato di perseguire una sorta di lotta di classe attraverso la loro funzione. Successivamente però hanno abbracciato la nuova bandiera progressista, che è il catalogo woke, cioè quel catalogo che prevede la costruzione di un uomo nuovo per come nasce, per come viene educato, per la fluidità del genere di appartenenza, per come in modo in termini di assoluta autodeterminazione può decidere anche il momento di morire e il modo di morire. E la pretesa quindi di realizzare ideologicamente questo uomo nuovo spesso porta a ordinanze, sentenze, provvedimenti di carattere creativo, che cioè non hanno una base giuridica, non applicano la legge vigente, si sostituiscono al Parlamento. Ecco, c'è uno strampare delle toghe militanti, come è stato più volte osservato in questi giorni, di questa minoranza però molto attiva di magistrati ideologizzati, militanti, che utilizzano questo potere assoluto che è stato nei fatti progressivamente consegnato alla nostra magistratura. E il tema della riforma è proprio questo: ricondurre a responsabilità nel processo penale, garantendo la terzietà del giudice, cioè liberando il giudice
dal potere delle correnti e soprattutto della corrente che riunisce quelle toghe ideologizzate, che non si limitano come le altre a forgiare le carriere dei colleghi, ma anche a pretendere obbedienza militante. E dall'altra parte, oltre il processo penale, c'è quella dimensione creativa che deve essere ricondotta all'applicazione della legge. Insomma, abbiamo da tempo una evidente anomalia istituzionale che poi determina un tema che poi si può ricondurre a una delle libertà rooseveltiane del presidente Roosevelt, il quale amava parlare anche di libertà dalla paura. Noi quando ci troviamo di fronte a una giustizia imponderabile, imprevedibile, non siamo tranquilli nelle decisioni che prendiamo, nella dimensione privata come nella dimensione pubblica, perché imprevedibilmente possiamo entrare in un'agonia giudiziaria che quasi sempre è accompagnata da quella mediatica, e dalla combinazione dell'aggressione giudiziaria con quella mediatica è spesso difficile, impossibile difendersi, e le persone sono colpite negli aspetti più importanti della loro vita prima di essere giudicate. Poi magari verranno assolte, come accade, come è dimostrato che nel nostro ordinamento moltissimi sono gli assolti, ma hanno già scontato una pena irrecuperabile. Ecco Maurizio, grazie. Io vorrei ritornare sulla prima parte, perché è una parte difficile e va spiegata. Cioè c'è nella storia della nostra Repubblica una parte della magistratura che volontariamente ha deciso di intervenire politicamente, quindi una parte organizzata, e questo che la gente non sa, organizzata, strutturata, che ha usato le aule della magistratura per far politica e per imporre dei principi non presenti nelle leggi. Cioè, se noi ci ricordiamo Soccorso Rosso, che è un gruppo di magistrati, forse lo puoi spiegare sicuramente meglio tu, che hanno utilizzato la legge e le sentenze per intervenire. Quindi possiamo dire che c'è veramente un gruppo organizzato di magistrati che nella storia della Repubblica hanno travalicato il ruolo che dovrebbe essere quello di applicare le leggi, ma quindi, come dicevi, di crearle e dare sostanzialmente una forte spallata al potere, io oserei dire, democratico. Certo, c'è stato ricorrentemente il tentativo di modificare il normale corso democratico. Da cattolici noi guardiamo molto anche il profilo dell'antropologia naturale, che è un tema spesso affrontato dal Parlamento, ma sempre con quella cautela che il Parlamento, al di là delle sue maggioranze, ha sempre avuto per tenere conto del senso comune del popolo. E quella cautela qualche volta viene definita assenza del Parlamento da questi ambienti giudiziari, i quali pensano spesso di effettuare quindi un potere di sostituzione. Si sostituiscono al Parlamento, come adesso nel campo del lavoro tendono a sostituirsi ai corpi sociali, allo stesso sindacato accusato di essere non adeguatamente capace di tutelare i lavoratori, quindi una pretesa di sostituzione da parte di un potere assoluto, ripeto, di un potere senza limiti, e l'assenza di limiti è determinata soprattutto dall'assenza di una autentica capacità disciplinare dell'organo di autogoverno, nel quale le correnti reciprocamente proteggono i loro iscritti, e quindi l'assenza di questo potere disciplinare
pur rimesso nelle mani prevalentemente dello stesso corpo giudiziario attraverso gli eletti nel Consiglio Superiore della Magistratura, ha determinato questa situazione paradossale. Siamo tutti non solo soggetti alla legge, ma anche imponderabilmente all'intervento giudiziario, a un intervento giudiziario spesso non fondato sulla legge stessa, e comunque a percorsi giudiziari lunghi e assolutamente incerti, ma c'è qualcuno che invece può agire con la più totale discrezionalità e può mettere in discussione la sicurezza del paese attraverso una sorta di lettura sociologica, di perdono sociologico delle azioni violente, attraverso decisioni sul rapporto tra la vita e la morte, attraverso interventi a gamba tesa nelle stesse dinamiche democratiche, politiche e sociali. C'è una evidente anomalia italiana che si traduce anche in rattrappimento economico dal trauma giudiziario dei primi anni 90. L'Italia ha avuto non a caso una crescita economica molto modesta, sempre. Possiamo parlare di rattrappimento dell'economia e della società italiana. Facciamo una cosa in meno rispetto a quella che potremmo fare. L'Italia, che ha conosciuto una stagione straordinaria di crescita economica e demografica tra il 1946 e il 1964, l'Italia che ha conosciuto una crescita economica e sociale tumultuosa negli anni '80, nel cuore degli anni '80, l'Italia da quei primi anni 90, da quel 92-93, è rattrappita, è una nazione in cui fare impresa può essere molto pericoloso, prendere una decisione pubblica da parte di un funzionario delle pubbliche amministrazioni può costituire un pericolo per la sua stessa libertà e per il suo modesto patrimonio personale. C'è il grosso tema di questo quesito referendario e della legge sottostante è se noi vogliamo uscire da questa situazione anomala che è durata 30 anni. Non esiste paese europeo in cui ciò sia accaduto e accada. Una sorta di condizione rattrappita, dicevo, dell'economia e della società, e io sono convinto che questo voto, come quello del 1948, non fu un referendum, ma nei fatti fu una scelta di campo per la società italiana, o quello del 1985 sulla scala mobile, quando gli italiani scelsero il campo occidentale nel primo caso e il superamento della scala mobile e quindi dell'inflazione, avemmo anni di crescita e di benessere. La stessa intelligenza artificiale può essere adottata dall'Italia diffusamente grazie alle sue manifatture, grazie anche al suo terziario ormai importante, può essere adottata ed essere fonte di una stagione di crescita economica straordinaria. Ma questo richiede un clima di maggiore libertà. Altrimenti rimarremo una nazione rattrappita e le stesse nuove tecnologie, attenzione, saranno ragione di sottomissione per paura di decidere, per paura di assumere la responsabilità della decisione. Ciascuno nel proprio ambito potrebbe sottomettersi agli algoritmi, sottomettersi alle macchine intelligenti per evitare per sé responsabilità imponderabili e che possono essere distruttive. Bene, io ringrazio Maurizio Sacconi, dovrebbe esserci in linea l'avvocato Minorello. Grazie Maurizio Grazie a voi, questo bel complimenti per il excursus. lavoro che fate. Grazie. Domenico?
Sì, ciao Massimo, saluto Ciao. Maurizio e tutti i nostri ascoltatori di Radio Libertà. Grazie. Maurizio, Domenico, scusami, tu sei avvocato, sei il portavoce di un network, una rete di associazioni, circa 100 associazioni di matrice cattolica che si sono schierati per un giusto sì, dicendo che i giudici in qualche modo sono entrati, ce ne accennava Maurizio Sacconi, a gamba tesa sull'umano, cioè scavalcando non solo il senso comune, ma scavalcando anche il Parlamento, hanno deciso che cosa è umano, che cosa è vita, che cosa è morte. Puoi dare agli ascoltatori un esempio di questi interventi a gamba tesa e che ti hanno portato a promuovere questa rete di comitati, circa 110, 113 in Italia? Intanto una buona giornata a tutti. Immagino che Maurizio vi abbia già spiegato da par suo quello che il nostro modo di vedere, ma non solo il nostro modo di vedere, è il cuore del problema e che ci sfugge per lo più. Cioè, parliamo giustamente molto in questi giorni di separazione delle carriere, di autoreferenzialità dei giudici che non vengono mai sanzionati nemmeno quando si dimenticano in galera per 6 mesi una persona o anche commettono atti veramente riprovevoli, come si legge nei massimari delle sentenze della CSM. E sono tutti aspetti molto, molto negativi che di per sé giustificano la riforma, ma se ci interroghiamo, ma come mai succedono queste cose? Succedono queste cose perché abbiamo una strana storia per cui lo proviamo a descrivere anche nel testo che con Maurizio Sacconi abbiamo provato a scrivere, che si chiama Ingiustizia creativa e trasformazione antropologica. Dagli anni 70 l'ideologia marxista ha reso convinti alcuni magistrati, e segnatamente quelli di magistratura democratica, di avere un mandato direttamente riferibile al popolo sovrano, secondo il quale loro avrebbero potuto interpretare il bene del popolo a prescindere da qualsiasi regolazione che il popolo stesso si dà attraverso i suoi normali canali di dialettica democratica, di partecipazione alle istituzioni parlamentari e assembleari, come conosciamo secondo il principio della ripartizione dei poteri, principio che ricordo è fatto proprio anche dal Magistero della Chiesa. Ebbene, allora a questo punto abbiamo avuto una sorta di classe che si è ritenuta illuminata e, come dire, incaricata di guidare il popolo stesso, a prescindere da qualsiasi mandato. Dove ha guidato questo popolo? Allora, il popolo italiano lo ha voluto guidare negli anni 70 e guardate, interessantissimo leggere i documenti oggi perché c'è quasi da non credere, ma lo dicevano apertamente, verso la lotta di classe. Quindi i magistrati si sentivano incaricati di attuare la rivoluzione classista marxista, a prescindere dalle norme e inventandosi le norme, di cui il termine di giustizia alternativa o creativa, ecco, al posto del Parlamento. Poi cosa è successo, caro Massimo? Che il muro è caduto per tutti a un certo punto e quindi i contenuti della utopia marxista sono crollati con le pietre di Berlino. Però la struttura, questa pretesa che la magistratura avesse questo ruolo, come dire, di guida del popolo, a prescindere da qualsiasi mandato, è rimasta. E quali sono diventati i contenuti? Paradossalmente siamo passati dal soglio del collettivismo marxista all'utopia iperindividualista woke di derivazione americana. Per cui si è assunto da parte di questi magistrati che il valore della persona fosse assolutamente nella sua capacità di performare, di avere successo, che la persona fosse una monade, quindi negando il senso delle relazioni, il valore delle relazioni, di cui negando la responsabilità
responsabilità genitoriale, familiare, sociale e via così. E ci siamo poi trovati fronte a una serie di sentenze che hanno preteso di dire il valore della vita e della morte. Qualche giorno fa abbiamo ricordato la procurata morte di Eluana Englaro. Ebbene, quella è avvenuta per effetto della prima sentenza che nel 2007 ci ha detto, signor giudice, che la vita, se è sofferente, non vale. Mantra che ci sentiamo ripetere dalle corti di merito ogni piè sospinto ormai. Noi nel libro ne citiamo purtroppo ampia casistica dal Tribunale di Trieste, al Tribunale di Massa Carrara, sono dei tribunali in pare della regione Emilia-Romagna e via così. Ogni giorno c'è qualche giudice che decide quando quella vita meriti di vivere oppure sia meglio che torni, che venga uccisa, diciamo così, per usare un termine brutto, ma purtroppo è vero. Bene, allora, amici miei, ci dobbiamo domandare, al netto di quello che possiamo pensare su questi argomenti di carattere antropologico o etico, ma è possibile che dei giudici si spingano a dire qual è la concezione dell'umano? Disattendendo le norme o creandone di nuove, perché ad esempio il tema che il Servizio Sanitario Nazionale può procurare la morte non c'è ancora scritto da nessuna parte nelle norme. Nelle sentenze sì, però quelle della Corte e anche in molte sentenze di merito. Ecco, ci rendiamo conto che abbiamo una parte della magistratura che sta sovrastando, si sta sovrapponendo, sta condizionando la vita di centinaia di persone, a prescindere dalle regole stesse che una comunità civile si dà attraverso il Parlamento, perché in base a quale mandato viene esercitato questa funzione, che caro Massimo, giustizia non è, perché vedete il tema della separazione dei poteri è un tema estremamente importante, perché non solo perché le norme indicano il bene comune e quindi non possono che derivare da una dialettica con la società attraverso le procedure di partecipazione parlamentare o anche di altra natura, anche un consiglio comunale a suo modo, un consiglio regionale a suo modo replica questo meccanismo di rappresentanza popolare, ma anche perché in questo modo non abbiamo giustizia. La giustizia è un'altra cosa. E il famoso brocardo latino, l'unicuique sunt tribure, cioè dare a ciascuno il suo in base a dei canoni che sono prestabiliti, che non si vengono inventati da chi giudica, che sovrappone. Questo cosa comporta? Che la giustizia ha bisogno di umiltà, come ci insegna ad esempio il Beato Rosario Livatino nei suoi splendidi scritti, ma anche in molti passi del Magistero Sociale. Ha bisogno di qualcuno che si immedesimi nel fatto di Polledri contro Menorello, che vivono una conflittualità e cercano di superarla. Non sa che qualcuno si chini umile su questo fatto e ricerchi un punto di ragione che sia Polledri che Menorello sono chiamati a riconoscere, perché viviamo entrambi in una stessa società italiana che ha delle leggi così. Quindi questa attività creativa, propriamente creativa dei giudici, ottiene anche il paradossale effetto che nega la giustizia. Quindi veramente, allora uno si domanda, poi Massimo mi ferma, che c'entra questo con la riforma? Bene amici, c'entra tanto quanto in un acquario l'acqua c'entra con i pesci. Cioè potrebbero i pesci vivere bene in un acquario senza l'acqua? Ecco, allo stesso modo questa giustizia creativa, impropriamente creativa, ma questa giustizia deformata non vivrebbe senza un CSM a guida politica. Perché lo troviamo scritto chiaro e tondo nelle tesi di magistratura democratica degli anni 70 e poi non solo, anche negli anni successivi. Questa concezione della giustizia, come dire, che vuole imporre al popolo le proprie regole, a prescindere da quelle che il popolo si dà attraverso il Parlamento, ha bisogno di che cosa? Che il proprio organo di autogoverno decida chi va a fare il procuratore a Piacenza piuttosto che a Massa Carrara, o va a fare
il capo della sezione lavoro di Rimini piuttosto che di Potenza, sia omologo a determinate opzioni ideologiche che poi diventano correntizie. Quindi la scelta non avviene più per il merito professionale, come dovrebbe essere, per la capacità di chinarsi sul caso concreto acquisita magari negli anni, nella esperienza professionale, nella preparazione professionale, ma avviene sulla base di una idem sentire di tipo ideologico. Poi questo idem sentire di tipo ideologico diventa biecamente una lottizzazione degli amici degli amici, ma diciamo è chiaro che la degenerazione culturale porta anche degenerazione, no? Gestionale. Però tutto questo non avverrebbe se il CSM valutasse chi deve andare, appunto dicevamo prima, a fare il procuratore a Piacenza, non perché è amico dell'amico oppure perché è di sinistra piuttosto che di destra, piuttosto che di centro, perché non è un problema che vinca una corrente o l'altra, è proprio sbagliata l'idea, ma valuterebbe il magistrato più preparato, che magari ha un curriculum migliore ed ha più credibilità di fare giustizia, di dire giustizia e non di fare legge. Ecco, quindi il sorteggio, che diciamo la verità può lasciare, anche a me lasciava abbastanza perplesso. Domenico, siamo in chiusura. Ecco, quindi riflettiamo sul fatto che la riforma del CSM, come dire, ci propone di uscire da questa logica per cui la giustizia è fatta dagli amici degli amici sulla base di pretese ideologiche che hanno così tanto anche si sono così tanto intromesse sulla concezione della vita, della morte, della genitorialità, del genere e si possa quindi tornare ad avere più giustizia e a dare poi a chi fa le norme il compito finalmente che gli è proprio. Bene, io ringrazio Domenico Menorello, avvocato, portavoce di Diciamolo sui tetti, fantastica e completa spiegazione ai nostri ascoltatori dei motivi per cui dobbiamo andare a votare e dobbiamo andare a votare sì. È una battaglia di libertà, è una battaglia per la vita, è una battaglia per i valori fondamentali, per la famiglia, che devono essere decisi dal popolo e non da un gruppo di magistrati ideologizzati, come è stato detto oggi in modo mirabile da Domenico Menorello. Grazie a tutti gli ascoltatori, una buona giornata e una buona domenica. Grazie. Avete ascoltato Umanitaria Padana Onlus.